Senti, senti. Ce l'avete la fidanzata? No, io lascerò. Tu non ce l'hai, tu ce l'hai la fidanzata. Ci hanno lasciato le fidanzate, ragazzi, buonanotte. Oh, oh. Oh, mamma, amici, vuoi la fidanzata? Per me aiutare la tua... Yes, sai. Se vi piace un pezzo, gridate... BULOOOP! Ok. Ragazzi, ma siete fidanzati lì sotto? Tutti fidanzati? Noi siamo single. Il marchio di fabbrica di DJ Chad. Oh, oh. Perché io devo mettere la testa a favore. Non ci vuole la fidanzata? Una che mi faccia vivere nel modo giusto. E non così. Non impede un altro. Discosi. Rischia una neprosi. Mami. Non posso continuare questo andato dal fai. Funky cicollo. Ogni giorno sul mio palco recita lo stesso show. Di bufacoco, cristallo e vino. Dolce vita però, spesso ispire per vino. Totò. Le mie ex dicono che sono... Sono un bastardo bugiardo. Ma io gioco l'azzardo. La mia vita è un casino. Ogni sera nel dali di Kim Mauri. Con i ragazzi della banda. Cospirando manco si trattasse di una rapa in banca. Per cacciare la bimba da portare in randa. Sembra con baglie di pupa e non ci manca. Trattati di avventuriere straniere. Amori che si rivelano chi bere. Le puoi vedere sparire. Alla luce del mattino come un sogno. Adesso basta. Ora so di chi ho bisogno. No mamma mi ci vuole la fidanzata. Perché io devo mettere la testa a posto. Sì, proprio lì, proprio lì. Una che mi faccio vivere nel modo giusto. Prima o poi io devo metterla a testa a posto. Allora vi piace sta canzone o no? E com'è che dovevate dire? Pulo! E' un po' dispettoso stasera. Se non fate quella cosa lì, guardalo. Com'era culo? No, pull up. Pull up. Sai cosa significa? Significa... Mettela a red, man. Il giamaicano stretto, eh. Maria è l'amica nostra. Tia! Tia! Più bene! Ma non mi sento! Come Maria! Scusate, scusate. Tia! E saltate! E' una canzone. L'amore è il risultato dal cuore. Come? Tio! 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 Andare all'aeroporto le non vado a quadro tanto con i cani Non ci sono problemi fidati di me Tanto che tu vai facendo i chiacchiere Anche da quei tempi ero poco più di un belè Sono corso a casa mia con la Maria a farmi un gel Come? Ti voglio! Cosa? Che dà bella profuma da calabrese Maria, mi amo Oi Maria Mi voglio! Oi Maria Mi amo Oi Maria Mi voglio Maria, Maria Maria, Maria Maria, Maria Maria, Maria Con la Maria a farmi un gelo baciata Prima, con un tubo perugina Sebbene, da pescecane E tutte gambe Del resto, si faccia con più gusto Verso sera, e lei era finita chissà dove Ma pioveva, si istruggeva Dopo l'annovo sempre cercata continuamente Ma mi troppo di qua con la legge E latitante, che mi sento solo e stanco Come carungo schiarisco la voce E dono un gatto Ti voglio Ti amo a voi, Maria Ti voglio Maria Ti amo a voi, Maria Ti voglio La Maria La Maria La Maria La Maria Che fa Giovanna di secondo nome L'ho rivista l'altra estate presso la stazione E con lei mi sono fatto La stagione E più che un cuore di panna Era un cuore di canna Ma non sapevo che sarebbe finita presto Non la farò passare in dogana E per Maria restare un rischio E ricercata dai bullotti e dai caramba A pure dei casini Con la guardia di finanza Comunque sì, ho visto che qualche agente di polizia Si fa le sue serate in compagnia di Maria Una condanna Della mia vita è il dramma Perché non potrò essere io Maria Giovanna una capanna Mi è rimasta solo una canzone Nel mio corazón Le vacanze le farò In Jamaica Dalla mia Maria bella Aspetto tanto Maria Maria Maria, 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 ti voglio! DJ Jam! Maria, ti amo, ti voglio! Se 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 ti voglio! Dj Dj, Dj Dj, Dj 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 Un urlo per Dj Dj Un urlo so per Dj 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 E sulle mani per DJ Chat! E sulle mani, sulle mani! Sulle mani, sulle mani per DJ Chat! DJ! DJ Chat! Prendi i soldi come Wall Street Caro dealer cambia le fish Sempre fatto come un freak Sempre in viaggio contro un beatrip Sei importante, sei un grande E sei vicino, sei un gran grande Senti come va! Torretti! Tiro sulle mani per DJ Chat! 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 Tiro sulle mani per DJ Chat!